Coppi Angelo Fausto. Nato a Castellania, vicino a Tortona, in provincia di Alessandria, il 15 di settembre del 1919. Figlio di Coppi Domenico e Boveri Angiolina. Due sorelle più grandi, Maria e Dina. Fratelli due, Livio, più grande, e Serse, più giovane, nato nel 23. Una famiglia contadina. Campi, vigne, duro lavoro su costoni, terrazze, lavoro di vanga, aratro, fatica. Prima bici che ho visto? L'Aquila di mio zio, vecchia marca piemontese. Una col manubrio basso come i corridori. E allora via! Via io e Livio, curvi sulla piega, gomiti in fuori, giù per i dossi e su, per le rampe delle vigne a fare come Binda e Girardengo. Ma a me la zolla non piaceva e si vedeva. E così un giorno che c'era lì a casa mia da mio padre il mazzolaro, quello che ammazzava i porsè, lui gli dice a mio padre: mandalo a fare il massaporsè, che è un buon mestiere. Due ragazzi del borgo, cresciuti troppo in fretta, un'unica passione per la bicicletta, un incrocio di destini in una strana storia, di cui nei giorni nostri si è persa la memoria, una storia d'altri tempi, di prima del motore, quando si correva per rabbia o per amore, ma tra rabbia ed amore il distacco già cresce, e chi sarà il campione già si capisce. Vai Girardengo, vai grande campione, nessuno ti segue su quello stradone. Vai Girardengo, non si vede più sante, e dietro quella curva è sempre più distante. E allora mi manda a chiamare il Cavanna, il massaggiatore cieco. Mi ha notato. Sì, è il mio momento. Vado a casa sua. Lui è seduto sul bastone, così, occhiali neri, grosso. Va di là e togliti la roba. La camera è scura, c'è solo il letto. Che cosa mi farà? Mettiti giù, vediamo. Ti indago. Sento le mani del cieco che mi scivolano sulle gambe. Su polpacci e cosce indugia a lungo il mago. Poi appoggia il testone sul petto grande che ho e mi conta i battiti. Bam. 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 36. Impossibile, rifacciamo. Bom. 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 34. Arriva il responso. Il Gira aveva muscoli così compatti e legati che neanche glieli trovavi. Guerra era a metà tra te e il Gira, un ormotipo. Tu più scalatore, se ti sacrifichi, puoi farcela. A diventare un campione. Mangia se puoi carne, bevi poco, fa tanti chilometri. Portami farina e fagioli. Ora io lavoro per te e quindi tu mi devi pagare.
1940, Giro d'Italia, il mio grande giorno, tappa Firenze-Modena, 184 chilometri con Prunetta, Monteoppio, Abetone e Barigazzo. Abetone, pioggia, vento, fango, sulle prime rampe al Gino gli si smolla il movimento, resta indietro. Allora io sento una voce, la voce dentro che mi dice vai, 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 e vado. Vado, sì, li rimonto tutti, resto solo. Il Gino dietro non ce la fa. Allora Pavesi dice al Corsi, il vice, vai e digli che vado al Menglù. E arriva in moto il Corsi a dirmelo, vai tu, vai almeno tu, vai avanti. Poi arriva lui, Pavesi, sull'ammiraglia. Ale, Tegole, ale, ale, Tegole, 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 vai, Tegole, compensa, Tegole, vai. E io via, via fino a Modena, 100 chilometri. Fuga di 3 ore, arrivo con 3,45 sugli altri e soprattutto maglia rosa. Agosto 1953. Vinco il titolo mondiale su strada, l'unica grande corsa che mi mancava. All'arrivo il Cavanna mi abbraccia, piange sotto l'occhiale nero. Ottimo il tuo beverone di caffeina e metedrina, Biagio, altro che vecchia simpamina. Ma all'arrivo c'è anche lei, Giulia, bellissima, in camicetta bianca e gonna nera. Io, sporco, sudato, mi mettono su la maglia ridata. Lei si avvicina con un mazzo di fiori in mano e mi bacia. La sera rientro da Lugano in macchina con la Giulia e il Biagio Cavanna. Lo rivedo dopo 2 giorni, il Bias, e mi dice «E Faustin, questa qui latticava il sangue». Io scrollo il capo e gli dico «A lei la pussè bella donna del mondo». Il cieco affonda il petto nel mento, si appoggia al bastone. «Ma un massaggio, almeno uno, lo facciamo, no?» Sento più chilometri alle spalle, sento da fare. L'orologio prende il tempo batte per noi. Non c'è più chi perde o vince quando il tempo non vuole. Quando la strada sale, non ti voltare, sai che ci sarò. Sai che ci sarò. Sai che ci sarò. Quando la strada sale, non ti voltare, sai che ci sarò.